Se son rose fioreranno e se son rossi creperanno Il famoso cellulare fatto a forma di scala Chi mal comincia che fine fa Io vi consiglio di lasciare mi piace per vedere il video perché ne varrà la pena Ciao Se vedrete questo video sarà un mezzo miracolo Praticamente sono ancora a Firenze ma non posso registrare niente nel fisso Perché non c'è internet Allora sto registrando Minecraft sul portatile Mentre sul fisso sto registrando la webcam Vedete? Il tutto con la connessione della saponetta Quindi potrei morire da un momento all'altro Incrociamo le dita e vediamo cosa succede Bene ragazzi Queste app e ben tornati con sono visto Vedete la serie di Minecraft mini games Oggi leggermente organizzati male Proveremo a fare un mix d'arcade Ho anche detto le olimpiadi su Minecraft Sto giocando in un angolino veramente piccolo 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 del mio schermo E spero che questo non mi faccia perdere altri decimi alla vista Sono le 9 del mattino e giustamente non c'è nessuno a giocare Per iniziare con qualcosa di calmo Ho scelto il TNT tag Quello lì dove bisogna uccidersi a vicenda Attaccatosi la TNT in testa Devo levare l'autojump No Non mi buttate di sotto Io vi ammazzo Vi spacco le gambine in due C'ho anche la TNT Aiuto No Qui qualcuno dovrà pagarla Io vi spacco le gambe in due Brutte merda umane Oh cavolo Zitti tutti Zitti tutti Non mi ha visto Scappa 3 2 1 Esplodete tutti I maledetti No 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 5 4 No Chi mal comincia Che fine fa Chi ce l'avrà se non il sottoscritto No Maremma diavola Vieni qua bello mio Dove pensi di scappare Ti do una botta Ti lascio lì Non gliela appiccica Per quale motivo non riesco a colpirlo Quanto lontano è Non gliela dà Non gliela dà Non gliela dà Oh Santa Maria Gliela dà Oh mio dio Sono ovunque Da ogni lato C'è qualcuno con la TNT 5 4 2 1 Sbam Non datela a me per piacere Io mi piazzo qua sull'angolino E non mi faccio vedere da nessuno Ma cosa sta succedendo là sopra? Potrebbe essere un problema Stanno arrivando un bel po' di persone Tutte quante con la TNT Sono riuscite a prodare anche la sua in cima Questo qui cosa vuole da me Vattene immediatamente Ho scelto questa modalità Perché ho detto Sto giocando con la tastiera di un portatile È scomodo La mia saponetta potrebbe dare problemi Vediamo di vincere Questo posticino sembra particolarmente buono Mi sa tanto che aspetterò ancora un po' Mi sa che è sopra di me Sta programmando come uccidermi Devo controllare Non posso fare il codardo Non c'è nessuno Ottimo Yeah Siamo vivi No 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 Fra tutti quelli che c'erano Io ti ammazzo Sì Alla faccia tua Oh mio dio Per quanto non sono morto Per un pelo Hanno scelto il sottoscritto Ovviamente A chi darla eh Grazie Che gentili che siete Maledetti Voi siate all'inferno Vieni qui bello Dove pensi andare Oh se l'ho data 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 Scappa Che la posso fare ragazzi Se la posso fare Vi prego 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 Vieni qui Vieni qui bello No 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 Dannazione Fuori da qua subito Facciamo un attimo qualcosa di tranquillo Dove non dobbiamo uccidere nessuno Dobbiamo semplicemente costruire le nostre belle pixelette Cellulare Camion dei pompieri Una fatina Una caramella Una palla di fuoco Dobbiamo fare un cellulare Non ci ha detto smartphone Attenzione Quindi secondo me potremmo anche realizzare Un bel Nokia 3310 I famosi Nokia che sono sopravvissuti all'estinzione dei dinosauri con varie esplosioni di magma e lava Ovviamente lo facciamo in pixel art perché è il nostro forte Il Nokia aveva i tasti per scrivere i numeri qua sotto Che erano tre file così da due Quindi teoricamente dovrebbe andare bene I nove tastolini qua sotto Tranquilli tranquilli Non ci scrivo neanche il numero però eh E nella parte sopra c'era lo schermo Io direi di fare il pavimento tutto quanto in grassa Come se fosse caduto per terra visto che la sua peculiarità era quella di non farsi nulla Poi di cambiare qui dentro So che è tempo praticamente sprecato ma tanto abbiamo finito Un minuto di tempo ci rimane per finire la costruzione Non ce la farò mai ragazzi è impossibile Cioè è troppo poco tempo E più che altro una situazione molto scomoda con questo mouse e questa tastiera Ai quali non sono abituato Proviamoci ovviamente sto dando il massimo Cosa ci mettiamo dentro il giochino Snake Vai mi piace l'idea Ho finito la costruzione Spero che sia venuto carino Questo che caspita è Questo ha fatto una vetrata Con un albero dietro E pensava di rappresentare un cellulare Non ci siamo Hey baby do you like this? Un cellulare vecchio stile Con tanto di Snake Votate per bene Vi metto le mani addosso Vi metto In una prova contraria Sono ancora il vincitore indiscusso Perché queste cose fanno veramente pena Il mio telefono è meglio anche di questo Non è vero Questo è molto meglio del mio E che pizza però Questo che diavolo sarebbe scusate C'è una macchia di sangue al centro Ah ma è una cornitta Oh mio dio Il famoso cellulare fatto a forma di scala È veramente brutta sta roba Ma super poop Quello sta votando Legendary Ma cos'è? Carino Piccolino Ok Per adesso sono almeno secondo Questa è veramente una cacata Pazzesca Cosa hai fatto? Una spiaggia dentro ad un cellulare? Ok Ma che caspita è sta Geggi? Ma non ha senso No Pup Ma cosa? Ha vinto questo? L'unica cosa che non sembrava un cellulare Oggi ragazzi È una giornata storta Per i minigames Però voglio provare il tutto per tutto E fare una Bedwars da solo Una Bedwars nel nuovo aggiornamento In queste condizioni di computer È una cosa abbastanza complicata Ma voglio provarci lo stesso Probabilmente mi pentirò nei prossimi 10 secondi Ma pazienza Ma possiamo mettere un pochino più luminoso? Oh Che bello Scusatemi se fino ad ora C'era stato tipo il buio Più buio del mondo Però non avevo mai giocato il portatile Dai Step Schizza verso i diamanti Anche se secondo me La nuova strategia Di andare a prendere su degli smeraldi Sarebbe anche meglio Green Bed Già distrutto Ok Morite tutti Eliminato addirittura il team verde In un batter d'occhio Grandi così Blue Bed Destroyed Allora c'è il giallo Che sta facendo un po' troppo lo spavaldo Dobbiamo stare molto attenti Perché sembra decisamente agguerrito Io voglio giocare con calma Anche perché solo questo posso fare Questo computer Copertura standard Niente di speciale Niente di assurdo La faccio un pochino spostata verso destra Così penseranno Che è un pochino più in là E invece spaccando Sbaglieranno E non troveranno il punto giusto Yellow Bed distrutto Quanto godo Bravo Acqua Avrei mai pensato di dirlo Ma l'acqua Gli ha tirato in tasca Yellow Team intanto eliminato Se vogliamo portarcela a casa Dobbiamo a tutti i costi Andare ad attaccare Il nostro vicino Prima il rosa Poi il rosso Se sono rose Fioreranno E se sono rossi creperanno Sta facendo il rosa È caduto il vuoto adesso Che culo Zitto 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 Magari non sa Che sono qua dietro Zitti tutti Ha messo un sacco di clay Che è un problema Per noi Perché non abbiamo il piccone Ma io vado a mani nude A mani nude Ti spacco tutto Non ho bisogno Del piccone Ti spacco il culo A metà A metà A metà A metà A metà A metà Vieni qua Vieni qua Eh sì certo Lui mi piccchia con la lana E mi fa più danno di io Con la spada Non riesco a calibrare I colpi morto Rose eliminato Quel bianco Mi sta per rubare i diamanti Che volevo prendere io Non è un problema Torniamo indietro E pensiamo al rosso Che anche lui Sta andando a prendere i diamanti No dai Eh vuoi arrivare a tutti i costi Prima di lui Veloce Buono così Sono quattro E questi mi garantiranno La sharpness Mi devo sbrigare Perché sicuramente Quando non troverai i diamanti Verrà ad attaccare me Io voglio immediatamente Un arco Lo voglio l'arco Voglio l'arco L'arco è devastante Preso Ce l'ho Caro Rossino Saluta per sempre Questo mondo No no Che culo Sta dannatissima chat Che mi dà un fastidio Della madonna Come si fa a levare Perfetto Dovrei aver risolto Voglio circondare il letto di vetro Così le esplosioni dall'alto Con la TNT Saranno praticamente inutili Letto del bianco distrutto Il bianco era quello A fianco al rosa Che vuol dire che il prossimo Sono io in linea d'aria Mi sa che però Non avete capito Con chi avete a che fare Ho bisogno della TNT Solo per uccidere anche il rosso Che mi fa comodo Una volta eliminato il rosso È rimasto solo l'acqua E la sfida si ripeterà ancora Siamo dal rosso raga Bella roba Lui non c'è Non c'è Boh è sparito TNT Bella TNT Piazzata a dovere Ruba i materiali Esplosione Saluta il letto Bello mio Oh Rotto il letto dei rossi Ma dov'è il rosso Eccolo Aiuto No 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 Buono Stai calmo Stai calmo Ucciso Io contro l'acqua Poi sarà tutto finito Avremo portato a casa Una Bedwars Con la connessione Della saponetta Giocando sul portatile Non so se avete percepito Dalle mie parole Ma non ci sto credendo Neanche io Quindi prendiamo L'armatura Prendiamo ancora armatura E già che ci siamo L'armatura Questa qui permanente Di Iron Accompagnata rigorosamente Da una palla di fuoco Eccolo Aiuto Maledetto infame Meno male Avevo messo il coso Non ci provare nemmeno Non ci provare neanche Schifo Muori male Muori all'inferno Già due di vita No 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 mi ha rotto il letto Utile sì Il vetro anti esplosioni Grazie Veramente gentile vetro Uno step Senza niente da difendere È uno step In libero Andiamo Farò una brutta sorpresa Passeremo dal rosa Poi dal bianco E gli spaccheremo il culo Come previsto L'acqua sta passando Dalla mia base Col collegamento di prima Ma lui non sa Dove sono io Bravo step Ottima mossa Vola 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 ancora Vai Tutto sta andando Secondo i piani Per adesso Mangia la mela E scappa Siamo in base sua Non ci sto credendo Siamo in base sua Raga Si è buttato nel vuoto Schifoso Si è buttato nel vuoto Vai di TNT Vai di TNT ora Vai così Ok Eh no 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 non esiste Poi è finito È caduto nel vuoto È caduto nel vuoto Mangia la mia loro È finito Non ci sto credendo Aiuto Aiuto Muori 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 Aiuto C'è armato di diamante Mi spacca il culo Mi spacca il culo Devo scappare Devo scappare ora Ok Mi giro Mi giro e sparo Ok Zitti tutti Zitti tutti Non può vincere Non può vincere 6 di vita Ok 3 di vita Mangia la d'oro Ok È morto raga È un cadavere È un cadavere 4-3-0 Vince Sei così Il campione Indiscusso Delle Bedwars Vai così Che più forte C'è un unico re Nelle Bedwars Stepney Cari amici Questo video di oggi Termina qua Mi sono attrezzato Con tutte le cose possibili Per registrare un video In condizioni estreme E sboom Le Bedwars Sono state portate a casa Se il video vi è piaciuto Mi raccomando Spolliciate Commentate Condividete Il secondo Il canale E ci vediamo al prossimo Prossimo video Qua testa è tutto Dai così Sono troppo Troppo contento Ve lo giuro C'ho il batticuore